Italia in questo momento. Si santifica poi la festa mediante il rispetto del riposo festivo e soprattutto l'anta messe la domenica per convertire il cuore con la parola di Dio. Credo che questo momento di incontro sia stato una benedizione e un segno di speranza. Gradualmente la stampa ha cominciato a dare grande rilievo all'evento, soprattutto in particolari occasioni quali pellegrinaggi, cerimonie e visite di alti prelati. La piccola cappella, costruita nel 1885 dalla popolazione locale, era stata ampliata nel 1913 e nel 1950 il parroco di Porzus, don Aurelio Totolo, fece eseguire alcuni lavori. Nel 1994, grazie alle generose offerte dei pellegrini, della gente del luogo e dei fedeli della parrocchia di Attimis, iniziarono i lavori interrotti e ripresi più volte. La chiesetta divenne così più stabile, accogliente e decorosa. Nel 1995 la ristrutturazione fu inaugurata da Monsignor Bonmarco Antonio Vitale, arcivescovo di Gorizia. Questa ristrutturazione era necessaria, anche perché i fedeli del luogo hanno sempre tenuto in alta considerazione la piccola cappella. Ogni domenica pomeriggio, al suono delle campane, tutti gli abitanti scendevano nella dollina per l'incontro di preghiera recitando in modo particolare il rosario. La Santa Vergine infatti era apparsa in un giorno di festa e aveva proprio ricordato il dovere di santificare con la preghiera e il riposo il giorno del Signore. Nel sacello dell'apparizione veniva celebrato con viva e sentita partecipazione il mese di maggio. L'animatore di tutto questo era lo zio Giovanni Grimaz. Egli di persona, inginocchiato, guidava l'intera recita del Santo Rosario. Inoltre provvedeva alla pulizia e al decoro del luogo sacro e teneva desta nel cuore dei fedeli la vera devozione della Madonna. Monsignor Vito, intuendo che dove appare la Madonna, se c'è una sorgente non può essere che di acqua benedetta, ha subito disposto per gli scavi con il risultato e la gioia di scoprire che la terra si inumidiva sempre più, diventando una sorgente di acqua purissima. Monsignor Loris Capovilla, già segretario di Papa Giovanni XXIII, il 3 settembre del 1996 presiedette una solenne concelebrazione davanti alla chiesetta di Porzus. Come bello Signore sarà di Dio. Oh Signor, stare insieme. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo
siano con tutti voi. Fratelli e sorelle, anche quest'anno facciamo memoria della morte, della salita al cielo di Suor Maria Osanna, al secolo Teresa d'Us. E anche la sua testimonianza è stata una testimonianza che si è rivelata scomoda, tanto che poi è stata nascosta prima a Cividale e poi a Udine dal San Luigi Scrosoppi, presso San Luigi Scrosoppi. Ogni testimonianza ci ricorda il Vangelo di oggi, anche se non vuole essere scomoda, diventa scomoda, perché c'è chi sceglie Dio e c'è chi sceglie il mondo. Fratelli e sorelle, per tutte le volte che non abbiamo scelto Dio e per tutti i nostri peccati chiediamo perdono. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni. Per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata e sempre Vergine Maria, gli angeli, i santi e voi, fratelli e sorelle, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Signore, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. E pace in terra agli uomini amati dal Signore. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre Onnipotente, Signore Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Preghiamo. O Dio che hai preparato beni invisibili per coloro che ti amano, infondi nei nostri cuori la dolcezza del tuo amore, perché amandoti in ogni cosa e sopra ogni cosa, otteniamo i beni da te promessi che superano ogni desiderio. Dio del perdono, nel ricordo della carissima Suor Maria Osanna, nell'anniversario della morte, dona il riposo eterno e la pace e lo splendore della tua luce. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Dal libro del profeta Geremia.
In quei giorni i capi dissero al re: si metta a morte Geremia, appunto perché discoraggia i guerrieri che sono rimasti in questa città e scoraggia tutto il popolo dicendo loro simili parole, poiché quest'uomo non cerca il benessere del popolo, ma il male. Il re Sedecchia rispose: ecco, egli è nelle vostre mani. Il re infatti non ha poteri contro di voi. Essi allora presero Geremia e lo gettarono nella cisterna di Malchia, un figlio del re, la quale si trovava nell'atrio della prigione. Calarono Geremia con corde. Nella cisterna non c'era acqua ma fango, e così Geremia affondò nel fango. Ebed-Melech uscì dalla regia e disse al re: o re mio signore, quegli uomini hanno agito male facendo quanto hanno fatto al profeta Geremia, gettandolo nella cisterna. Egli morirà di fame là dentro, perché non c'è più pane nella città. Allora il re diede quest'ordine a Ebed-Melech, l'Etiope: prendi con te 6 uomini di qui e tira su il profeta Geremia dalla cisterna prima che muoia. Parola di Dio. Signore, vieni presto il mio aiuto. Ho sperato nel Signore, ed egli su di me si è chinato, ha dato ascolto al mio grido. Mi ha tratto da un pozzo di acque tumultuose, dal fango della palude. Ha stabilito i miei piedi sulla roccia, ha reso sicuri i miei passi. Mi ha messo sulla bocca un canto nuovo, una lode al nostro Dio. Molti vedranno e avranno timore, e confideranno nel Signore. Ma io sono povero e bisognoso, di me ha cura il Signore. Tu sei il mio aiuto e il mio liberatore, mio Dio, non tardare. Signore, vieni presto il mio aiuto. Dalla lettera agli Ebrei. Fratelli, anche noi, circondati da tale moltitudine di testimoni, avendo deposto tutto ciò che è di peso e il peccato che ci assedia, corriamo con perseveranza nella corsa che ci sta davanti, tenendo fisso lo sguardo su Gesù, colui che dà origine alla fede e la porta a compimento. Egli, di fronte alla gioia che gli era posta dinanzi, si sottopose alla croce, disprezzando il disonore, e siede alla destra del trono di Dio. Pensate attentamente a colui che ha sopportato contro di sé una così grande ostilità dei peccatori, perché non vi stanchiate perdendovi d'animo. Non avete ancora resistito fino al sangue nella lotta contro il peccato. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Le mie pecore ascoltano la mia voce, dice il Signore, e io le conosco, ed esse mi seguono. Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Luca.
Gloria a te, Signore. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: sono venuto a gettare fuoco sulla terra, e quanto vorrei che fosse già acceso un battesimo nel quale sarò battezzato. E come sono angosciato affinché non sia. Pensate che io venuto a portare la pace. Io vi dico, ma dice, d'ora innanzi se in una famiglia ci sono 5 persone, saranno divise 3 contro 2 e 2 contro 3. Si divideranno padre contro figlio, figlio contro padre, padre contro figlio e figlio contro padre, suocera contro nuora e nuora contro suocera. Parola del Signore. Gloria a te, Signore. Abbiamo ascoltato la parola di Dio di oggi, partendo dalla prima lettura. Il profeta Geremia viene considerato un traditore, uno che non ha a cuore il bene del popolo, ma ingiustamente viene accusato di questo. Viene accusato di questo perché dice le cose che Dio gli ha rivelato. E ciò che Dio rivela a volte è scomodo. Quello che diceva al re Sedecia gli era scomodo, non rientrava negli schemi, nei calcoli politici del re, nelle sue pianificazioni, nelle sue alleanze con i popoli, con le nazioni vicine. E allora Geremia, essendo scomodo perché rivela, dice, comunica la parola di Dio, il messaggio di Dio, viene imprigionato in una cisterna. Allo stesso modo il Vangelo ci ricorda che chi si converte a Gesù lo segue e lo testimonia, anche senza volerlo, rischia di diventare scomodo. Scomodo tanto da essere a volte perseguitato, non perché se la va a cercare, ma perché c'è chi scende per altre cose e quindi viene rimproverato nella sua coscienza dalla testimonianza di un uomo di Dio. Ecco allora il Vangelo di oggi ci ricorda anche questo aspetto della vita cristiana, quella della lotta, la lotta spirituale, la lotta di affermare, di testimoniare la verità con coraggio. In qualche modo ho visto anche in Suor Maria Osanna, al secolo Teresa d'Us, questo coraggio dovuto all'entusiasmo, alla bellezza dell'incontro con la Madonna, di testimoniare ciò che ha udito e ciò che ha visto. E allora per diversi motivi che non siamo qui a sindacare, è stata portata via. Però ne è valsa sempre la pena, perché i progetti di Dio sono quelli più giusti, quelli più corretti, quelli più sicuri. Evidentemente si è permesso questo nascondimento, la testimonianza di Teresa del nascondimento, il Signore ha i suoi motivi, ha i suoi progetti, e questo avvenimento dà e darà molto frutto. E poi il Signore ci ricorda anche, nella prima parte del Vangelo, come Lui sia venuto a gettare il fuoco sulla terra. E questo fuoco è il fuoco dello Spirito Santo, di persone entusiaste per ciò che hanno incontrato e che lo vogliono comunicare agli altri. E Lui sa che sarà battezzato del battesimo della croce, ma questa croce a noi a volte pare senza un significato e invece dà frutti di salvezza. Come ogni nostra sofferenza, quando viene associata alla croce redentrice di Cristo, allora noi diventiamo partecipi della sua missione di salvezza per le anime. E
poi un'ultima cosa presa dalla seconda lettura, la lettera agli Ebrei. Non avete ancora resistito fino al sangue nella lotta contro il peccato. E anche in questo brano, l'autore della lettera agli Ebrei ci ricorda l'importanza della radicalità della scelta per Dio, della conversione. Non abbiamo niente da perdere, vivremo la bellezza che ha vissuto la stessa Teresa. Questo ci dia la forza per scegliere davvero per Cristo. Non guardiamo tanto alle possibili contrapposizioni, ma a questa bellezza, a questa pienezza di vita e di significato che i santi hanno testimoniato e che anche noi, magari, spero, vogliamo vivere. Sia lodato Gesù Cristo. Credo in un solo Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, di tutte le cose visibili e invisibili. Credo in un solo Signore Gesù Cristo, unigenito Figlio di Dio, nato dal Padre prima di tutti i secoli. Dio da Dio, luce da luce, Dio vero più vero, generato, creato dal Spirito Santo del Padre. Per mezzo di Lui le cose sono state create, e non i copie per la nostra salvezza scese dal cielo, per opera dello Spirito Santo, si è incarnato nel seno della Vergine Maria e fatto uomo. Fu crocifisso per noi sotto il Pilato, morire e sepolto, il terzo giorno risuscitato secondo le Scritture, e salito al cielo, siede alla destra del Padre, e di nuovo per giudicare i figli dei morti, e il regno della pace. Credo nello Spirito Santo, che è il Signore della vita, che concede dal Padre e dal Figlio, e con il Padre e il Figlio della pace glorificato, e ha parlato per mezzo dei profeti. Credo la Chiesa, una santa, cattolica e apostolica, professo un solo battesimo per l'espiazione dei peccati, e aspetto la resurrezione dei morti e la vita del nuovo creatura. Chiediamo al Padre forza e perseveranza per essere testimoni credibili dell'amore di Dio riversato nei nostri cuori. Ripetiamo insieme: Padre buono, infiammaci del tuo amore. Padre buono, infiammaci del tuo amore. Per Papa Leone XIV, i vescovi e tutti i ministri della Chiesa, tengano sempre vivo il fuoco dell'amore che il Signore Gesù ha portato sulla terra. Preghiamo. Padre buono, infiammaci del tuo amore. Per tutti i popoli, scoprano che solo il Cristo si può compiere l'anelito della pace e della giustizia e trovino nei loro governanti veri collaboratori dell'azione di Dio. Preghiamo. Padre buono, infiammaci del tuo amore. Per coloro che sono spiaggiati e perseguitati per la loro fede, guardando a Cristo crocifisso, trovino forza e coraggio per rimanergli fedeli. Preghiamo. Padre buono, infiammaci del tuo amore. Per ciascun credente, tenendo lo sguardo fisso su Cristo, non abbia timore di dare il testamento della fede, anche a costo della propria tranquillità. Preghiamo. Padre buono, infiammaci del tuo amore. Cara Sor Maria Osanna, ci rivolgiamo a te, innanzitutto con la preghiera che le tue consorelle della Provvidenza hanno formulato subito dopo la tua partenza verso il cielo. Cara nostra Maria Osanna, ora che puoi a tuo agio deleziarti e appagarti nella contemplazione della tua nostra Madre Santissima, prega per tutti noi impeterci un ardente amore verso di lei, congiunto ad una vera e soda imitazione
delle tue virtù. E ora, trovandoci qui a Porcius, tuo paese natale, nel ricordo della tua morte e della tua sepoltura, ti chiediamo di presentare al Signore e alla tua cara Madonna una grazia che ci sta a cuore, quella di donare alle congregazioni religiose femminili nuove e abbondanti vocazioni. Chiedi la grazia che altre giovani seguano il solco che tu hai tracciato con la tua giovane vita, con il dono di se stesse al Signore. A lode del Signore, di Santa Maria di Porcius, e nel servizio amorevole verso tutti i fratelli, soprattutto i più poveri e i più bisognosi. Così sia. Ascolta, o Padre, le nostre preghiere, ti manda il tuo Santo Spirito a infiammare i nostri cuori e a renderci operatori della tua pace, per essere veri discepoli del Signore Gesù. Egli regna nei secoli dei secoli. Amen. Alla pagina 57, guarda questa offerta. Bene, questo della tua bontà Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Accogli, Signore, i nostri doni, nei quali si compie il mirabile scambio tra la nostra povertà e la tua grandezza, perché, offrendoti il pane e il vino che ci hai dato, possiamo ricevere te stesso, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre e in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Tu hai creato il mondo nella varietà dei suoi elementi e hai disposto l'avvicendarsi dei tempi e delle stagioni.
All'uomo fatto a tua immagine hai affidato le meraviglie dell'universo, perché, fedele interprete dei tuoi disegni, si prenda cura di tutto il creato e nelle tue opere glorifichi te, per Cristo Signore nostro. E noi, con i del cielo, innalziamo a te la nostra lode, acclamando con festosa esultanza. Santo, santo, santo il Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo. Santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua voce, Signore. Proclamiamo la tua resurrezione. Nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, la tua Chiesa diffusa per la terra, e qui convocata nel giorno in cui Cristo ha vinto la morte e ci ha resi partecipi della sua vita immortale. Rendila perfetta nell'amore, in unione col nostro Papa Leone, il nostro Vescovo Riccardo, tutto l'ordine sacerdotale e diaconale. Ricordati i nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, di Don Vito, di Irene e Beppo e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna insieme
con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, con gli Apostoli, con i santi nostri protettori, con Sor Maria Osanna e tutti i santi che in tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati ma la fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Cambiatevi un segno di pace. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo, beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola ed io sarò salvato. Alla pagina 72, il tuo popolo in cammino. Il tuo popolo in cammino.
Ringrazio a nome vostro Don Michele, uno dei cappellani dell'ospedale di Udine, già molto affezionato a Porcius. Un grazie alle reverende suore della Provvidenza, di cui appunto Sor Maria Osanna ha fatto parte, qui presenti, con piacere, grazie di essere venute. Ecco, fare festa con noi è ricordare la vostra consorella. Grazie alle suore brasiliane che sono qui appunto al servizio, ecco, la domenica del santuario. Nel pomeriggio, ecco, come ogni domenica alle ore 3 in cappella la recita del Santo Rosario. Poi le altre domeniche del mese la Santa Messa, come ogni domenica alle 10:30, per arrivare alla festa più importante del santuario, del 7 settembre quest'anno. Una piccola confidenza, ecco, la prima apparizione sarebbe stata l'8 settembre, perché è la festa in cui si ricordano le 3 apparizioni, l'8, 27 e 30 settembre del 1855. Ma da quando Monsignor Battisti, l'arcivescovo di Udine, ha inventato il bel pellegrinaggio a Castelmonte della diocesi, ecco, Don Vito, il mio predecessore, ha detto: non facciamo un controaltare, lasciamo che la diocesi viva la sua grande e bella, ecco, occasione del pellegrinaggio, e noi faremo la festa degli anniversari la prima domenica del mese di settembre. Quest'anno è il 7 settembre. Per noi sarà una festa, per così dire, molto importante per 2 motivi. Il primo perché appunto l'anniversario, ricorderemo le 3 apparizioni della Madonna, ma proprio perché c'è un qualcosa di nuovo, di una coincidenza che io ritengo provvidenziale. Io sto aspettando, e capisco il ritardo per tanti motivi, la risposta da parte dei suoi aiutanti. È chiaro, perché il Papa, immaginarsi quante lettere riceverà, migliaia. Ecco, perché io ho scritto una lettera 2 mesi fa a Papa Leone, dicendo varie cose evidentemente, ma anche facendo presente una cosa molto interessante, e lui certamente non la verrà a sapere, perché immaginarsi, no? Però qualche monsignore della Curia Vaticana verrà a conoscerla. Cioè che domenica 7 settembre, mentre Papa Leone proclama santo anche il giovane Carlo Acutis, il ragazzo morto a 15 anni, noi saremo in un piccolo pellegrinaggio che dovevamo fare da Artemis, ma purtroppo la strada sarà ancora chiusa, che lo faremo alle 10:30 partendo dalla cappella, ecco, sostenuto da Don Carlo, quando ricorderemo anche noi proprio Don Carlo, il nuovo santo Carlo Acutis, pregando, ho scritto nella lettera, il nuovo santo che la protegga, che ottenga dal Signore e dalla Madonna, ecco, un grande aiuto nel suo grande esercizio di pontefice di tutta la Chiesa.
Ma per quale motivo? Ecco, che interesse c'è? Perché Carlo Acutis, prima di morire, a 15 anni, aveva iniziato anche una seconda raccolta di santuari, dove secondo lui, secondo il suo spirito, quindi secondo Dio, io penso, aveva cominciato a raccogliere, ed era riuscito a raccogliere 26 santuari in tutto il mondo. 26 santuari dove secondo lui è apparsa la Madonna. Lo sapete che al 20° posto lui dice, parla di Porcius? Non lo sapevate. Per noi un grande onore. Su 26 santuari di tutto il mondo, il futuro santo Carlo Acutis al numero 20 parla delle apparizioni di Porcius. Quando lo abbiamo saputo è stata una grande gioia. E ha chiamato la Madonna, Santa Maria di Porcius, la Madonna degli Slavi. Sapeva che la Slovenia e il mondo slavo è a 2 passi. Ecco, allora per noi sarà questa festa e termino la mia lettera, senz'altro me la darà, perché me l'aveva data anche Papa Francesco, ecco perché avevo scritto anche gli altri papi. Santità una grazia. A quanti parteciperanno al breve pellegrinaggio, alla Santa Messa del 7 settembre, che sarà presieduta da Don Carlo, ci conceda la benedizione apostolica. Quindi a chi potrà partecipare il 7 settembre, senz'altro godremo anche spiritualmente della benedizione apostolica di Papa Leone XIV. Siamo in piedi per la benedizione. Il Signore sia con voi. Il Signore vi benedica e vi custodisca. Amen. Faccia risplendere per voi il suo volto e vi faccia grazia. Amen. Rivolga a voi il suo volto e vi conceda la sua pace. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. Glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace. Allora, come solito, durante il canto, ecco, chi desidera facciamo il pellegrinaggio qui dietro l'altare, dove è apparsa la Madonna. Una croce di promessi sulla mano, Si può salire sull'altare e fare il giro dietro all'altare.
Nulla a che vedere con il famoso ed inquietante eccidio compiuto alle Malghe il 7 febbraio 1945, in cui sono stati coinvolti alcuni partigiani. Leggendo il libro della professoressa Rosanna Zoff, libro che è la sua tesi di laurea sulla devozione popolare nella nostra regione, ecco, ho trovato